Sei benedetta tra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte e amore. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte e amore. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte e amore.